Namanisharam Sachidananda Vasat Kumaram Gokule Bhajamana Yashoda Viyalukaranda Vamaram Param Vistam Hatyanta Sodutya Gopya Rudantamoho netra yumam mrijantam Karam bhaja yugmena satam kanetam Muhurvadakam patri lekam kakantam Ika graivam damodaram artidaram Prabhu Luka
Chiediamo ancora un'ultima volta di cantare il mantra Hare Krishna con noi, come una forma di preghiera, come vedete, una preghiera per la pace, preghiera per noi, preghiera per gli altri. Quindi canteremo ancora qualche volta il mantra, se potete cantarlo con noi. Grazie mille. Battete le mani con noi. Hare Rama, Hare
per aver partecipato col vostro cuore. Volevamo anzitutto prima di tutto ringraziare calorosamente gli organizzatori, i presentatori, che sempre con grande entusiasmo, con il loro cuore ci hanno invitato a partecipare a questo festival. E queste, come vedete, ognuna di queste candeline rappresenta l'anima spirituale. Quindi abbiamo offerto, e come vedete, la nostra vita, ora la vostra vita, e la nostra anche, sarà di buon auspicio. Perché qualsiasi cosa viene offerta, Krishna rappresenta appunto, è Dio, la persona suprema. Lui è il nostro migliore amico. Offrendo una piccola, cioè quando noi offriamo una piccola cosa a Dio, Dio poi ci riempie la vita. Quindi ecco, ci auguriamo questa, una vita piena di gioia. E l'ultima volta, tutta questa saggezza di cui abbiamo parlato in questi giorni, dallo yoga, la meditazione, il karma, la reincarnazione, è presente in questo libro millenario che è la Bhagavad Gita, è proprio il testo più antico. Quindi ecco, se qualcuno di voi vuole portarla a casa con voi, è un libro per la vita, per l'eternità, che può fare tesoro, e noi appena finiamo che scendiamo potete venire a prendere. Noi li stampiamo in India, sono libri che non costano tanto, potete fare una semplice offerta. Abbiamo diversi centri, uno a Milano, un ristorante vegetariano, centro culturale, via Torino da 30 anni, potete trovare, il Govinda, e poi abbiamo, se qualcuno di voi vuole provare a fare il monaco per un fine settimana, può venirci a trovare al nostro centro tra Milano e Bergamo, è proprio il tempio dove viviamo. Se vi interessa anche quello, comunque potete venire, rimaniamo qua per qualche minuto, se volete chiedere qualche informazione in più. Grazie ancora e buone cose. Grazie a voi, agli amici Hare Krishna, che hanno concluso in allegria e con i loro auspici che facciamo nostri anche questa sera.